La Fimmela è più bella. La Fimmela è più bella e sempre guidra canciallecchi, coglie e manda fuori le meglio meraviglie dell'amore e sull'imusi poi sempre sinceri di più ardenti e cauti dei pensieri. L'uomo più fortunato. L'uomo più fortunato e solo guidro che s'apre sempre sempre e incarezzate le attenzioni dell'annamorata ed è già poi, ogni momento, te lo cento per cento ed è contento.